Isabelì, lo metti chaperò, a tua partazza vè per negato a te lì. Grazie signor a te di chaperò. La trame è ballare, ballare è apporto, a te lì, da te lì, da te lì. And passando da fare, lo metti chaperò rujo, anche con la loro, lo luce a transverso la loro chiamare. L'impianto è di chaperò. Grazie a te, che vi date con i vostri fidetti, del scelabit per la loro, Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.